Son pazzo se dico la cosa come la passa e come la è propriamente la metto avanti agli occhi. Son pazzo se dico che il politico è... Argenterie di Sodoma, ellissi fraudolenti, ingruviatori, biascicatori guadati da felloni. Ancora oggi, orda locusta e scoscesa a pafagonaggine, da tuo polmone escono, inguista di parole che ben sarebbero in bocca ad un eretico. Sì, non ti nascondi infatti che faccio vita di bandito, aiutato da un displuvio di lava stillata. Tu munti ancora in stato di borrone, in fondo al quale si assiste alla sgradevole polizione di una genna? Sì, cucirla bocca al politico. Ecco, cucirla bocca al politico, esso è un vermine posto al governo dei cadaveri. Trincia menzogni con gran magnificenza, viene a bravare con ruffiana, piantaggine, califfi. È l'ammartellato di congiure, il vicario di madama mafia. Con quanta menza tu caschi in poponi. E ora perché anniffi nel dirti questo? Insomma, le mie parole non sono un lessifarmaco per guarire ogni lingualoquio di codesto bombale da cerimonia, ma bestie che mazzuolano! Per costringerle a dire fosse anche la loro ultima sgraziata invettiva.